Signor Sindaco, è stato un successo questa esperienza della donazione del presepe di Sutrio al Vaticano. Cosa vi lascia questa esperienza? Sono cose storiche che rimarranno proprio nell'agenda della comunità di Sutrio, anche questa serata, ma soprattutto l'emozione di incontrare Papa Santo Padre, ma tutta la comunità del Vaticano. Abbiamo avuto un'accoglienza eccezionale e sicuramente quello che è stato esposto a Roma è stata veramente un'opera d'arte che è stata fatta conoscere in tutto il mondo, anche per quanto riguarda la morte del Papa emerito Benedetto XVI. Per cui questo però non è merito mio, sicuramente è merito degli artisti, della ditta che ha realizzato, ma di tutte quelle persone che hanno collaborato. Io ho fatto un po' da collante in certe situazioni, ma tutto il merito va a queste persone che anche di notte, come dicevo, hanno lavorato per mettere assieme e soprattutto presentare al meglio quest'opera. È stata anche un'occasione in cui la Carnia si è mostrata unita e ha avuto la possibilità di esprimere le sue migliori qualità. Quali saranno i passaggi successivi? Cosa accadrà adesso? Quello che è stato detto durante la presentazione, ci sarebbero delle cose ambiziose, però non so se potranno andare, se la comunità di Sutrio vorrà poi portare in Argentina piuttosto che in Canada, piuttosto che a Padova. Certamente questo è un momento di attrazione durante borghi e presepi, durante sicuramente il Natale rimarrà in paese. Le scelte in questo momento e in questo luogo sono state fatte varie ipotesi, però in questo momento non troviamo delle soluzioni tecniche al di fuori di questo.